Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 10 anni e sono caruccia e mi piace tanto la riccissima Candy Candy. A scuola ci vado tutta aggiustata, poi magari qualche volta mi sporco il grembiule perché le pizzette a scuola da me sono estremamente farcite. Però la bidella Gina mi dice sempre: Bella, non ti preoccupare, che poi se lava. Sai, le pizzette a scuola in quanto tale sono estremamente farcite. Devi solo stare attenta a mozzicare. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 16 anni e ho conosciuto uno a una festa che era un incrocio tra Simon Le Bon e l'operaio che è venuto a fare il controsoffitto a casa mia. Io sono più alta di lui, però mi piace un sacco. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Con Giorgio ci siamo fidanzati. Mamma mia, quanto è bello! Vabbè. Io sono meglio, però mi piace il suo carattere introverso, il suo modo di fare. Insomma, mi piace, mi piace. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Mi ha chiesto di sposarlo, a momenti casco dalla sedia. Fin da piccola vedevo quei bei film americani con quelle belle storie d'amore e mi emozionavo sempre. Io sono fatta così. Mi sento come Julia Roberts. Il vestito bianco, il velo, il viaggio di nozze, le fedi con i nostri nomi. Amore, amore. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Però la vita di coppia me la immaginavo un po' meglio. Insomma, lui mi vuole bene, per carità, però sta diventando sempre più geloso. Quando mi arriva un messaggio, mi strappa il telefono dalle mani per vedere chi è. Per carità. Se è geloso vuol dire che ci tiene, no? Sì, insomma, non lo so, va bene, però mi fa pure piacere, però forse è un po' troppo. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ieri sera ho fatto tardi al lavoro, sono arrivata alle 9 e Giorgio stava incazzato, nero. E non ci credeva che avevo fatto tardi e mi ero trattenuta al lavoro, credeva che fossi stata con un altro. Infatti, quando ho aperto la porta, pa! Mi ha tirato un ceffone dritto, dritto in faccia. Mi ha fatto male, però lui ha fatto così, insomma, è il suo carattere. Poi quella sera era anche nervoso e poi è stata anche un po' colpa mia, insomma. Fatto sta che alla fine mi ha chiesto scusa e mi ha regalato un mazzo di fiori e di rose, uno è questo, grande così. E mi ha promesso che non lo faceva più. Certo che con quelle manone ogni volta sono dolori, infatti. Però alla fine mi sono licenziata dal lavoro, l'ho lasciato. Così non si dispiace. Mi chiamo Valentina. E mio marito mi mette le mani addosso, ma. Insomma, se mi trucco bene è un ceffone. Se mi vesto bene è un ceffone. Anche se lo faccio per lui. Insomma, ogni mattina spero che non si svegli storto, se no sono dolori. Non me l'ero immaginata così. Insomma, durante l'ennesima sceneggiata, Giorgio mi ha preso a calci e mi ha buttata per terra. E l'ultima cosa che ricordo era che aveva un coltello in mano. Il resto ve lo lascio immaginare. Mi chiamo Valentina, ho 25 anni e le avrò per sempre, perché sono morta. Ora non sono sola. Ci sono tantissime ragazze quassù con me che hanno fatto la mia stessa fine. Ma ora stiamo bene. Qua non ci trattano mica come ci trattavano lassù. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Quello vero, quello che non ti fa star male, quello che non ti uccide. Quello che io non potrò provare mai più. Io forse ho sbagliato a sognare Candy Candy e Julia Roberts.
ma non ho sbagliato quel giorno ad andarmene via. Non è colpa mia. Non è colpa mia. Non è colpa mia. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore.